Cara donna Lucrezia, sono una tua affezionata lettrice siciliana e spero che tu vuoi ascoltare anche a me. Mi chiamo Maria, di anni 25. Sono molto povera e anche molto, molto triste. Il mio paese è tutto sporco, con le case tutte rovinate che tu non te lo puoi nemmeno immaginare e senza gabinetti. Le uniche mie ore di felicità sono quando vengo al cimitero, perché almeno qui è tutto ordinato e pulito e ci sono pure i fiori sulle tombe. E gli uccellini in cielo che cantano. Questa è l'unica mia distrazione, insieme alla televisione che noi non ci abbiamo, ma io la vedo dal balcone della finestra del prete che abita di fronte a noi. Ma la ragione per cui ti scrivo, cara donna Lucrezia, è un'altra. Tu dici che bisogna aspettare il mio lui, il principe azzurro. Però io mi difendo, e anche ieri mi difendi e lo cacciai via. Cosa? Ma che cosa? Ma mio padre e i miei fratelli mi hanno minacciata e se non mi maritò Francesco mi chiudono nel convento di clausura con le sepolte vive. Mio padre e i miei fratelli lavorano proprio in quel convento, ci fanno i muratori. E mio padre quando dice una cosa la mantiene. Sono disperata, donna Lucrezia, voglio morire, aiutami tu, che devo fare? Tua meridionale, bastonata. Un fiore, ci voglio mandare. Queste sono da plastica. Aiutami, donna Lucrezia. Aiutami, donna Lucrezia, aiutami. Che roba. Piccola meridionale bastonata. Cara piccola meridionale bastonata. Scusa se ti rispondo in ritardo, ma la tua lettera mi ha trafitto il cuore come una pugnalata dolorosa. Possibile che nell'era di Gagarin e di Valentino Tieni, mangia. Sorbiscilo, mia cara, è leggerissimo, è delizioso. L'ho fatto con un dado di estratto Franklin, che piace tanto al tuo babbino. Oh, mia cara, tu mi stai viziando un po' troppo. Lo sai che sono un ghiottone. Tutte le sere mi prepari un brodo Franklin. Oh, mia cara, me ne farò una scorpacciata. Dolce tepore nel desco familiare col brodo Franklin. Prendine anche tu, Maria, piccola cara. Ve ne a bizzeffe, serviti in abbondanza, è leggerissimo. Scusami tanto. pazza, Niscio, pazza, Niscio, pazza, Niscio. Scusa, sono una stupida. Ma non fa nulla. Non fa nulla, mia cara. Questa è tessuta in tricofel. Non assorbe l'unto. E forse vedrai che un giorno anche per te, Maria, verrà il principe azzurro. No! Verrà! No! Verrà! Verrà! Fidati!
mia signora, e si appropinqua all'uscio di dolce sua dimora. Vieni, mia diletta. Dove mi porti, mio bel pre? Nel mio castello. Oh! I suoi baci svegliano nel mondo del mio cuore del sogno. Meraviglioso di sogno, oh principe. Vieni, mia regina, non temere. Ma voi, mio signore? Biancaneve. Oh no, che fate, mio principe? Imploro da voi una grazia. Che cosa non farei per voi, mio signore? Ordinare ciò che volete. La prova del nostro amore, mia regina. Tu eri il principe azzurro. Tu Che cosa? stavo facendo? Io me la- Che stavo facendo? Ma lo sai che si può morire a interrompere così? Devono consumare. Maria, Oh! Maria, la purezza. Che la vuoi? purezza, Senza consumazione. La purezza. Maria, Non mi dove va? scappare. Madonna, Bene. se in amore proteggi sempre il mio fiore. Come? Manca morta. Ma che- Satana! Dove? Satana! Maria, ma si è battuta. Io ce lo dico a mio padre e ti faccio ammazzare. Donna Lucrezia, perché mi hai abbandonata? Dopo tante speranze, sepolta, viva! Magi, la notte mi portò consiglio, Magi, dov'è un Magi, dove sono i fratelli? La notte consiglio mi portò. Magi, papà, dov'è, dov'è? Al convento a lavorare con i tuoi fratelli. Al convento? E si parla con la macciabadisa? No, non voglio, è stretto molto vivo, no! Lo sposo, Massimo, lo sposo, Francesco, anche domani, anche oggi. Mi stacca la testa, mi E se stacca. già ci parlò con la badessa? Senti, fai una cosa, figlia mia. Portici tu una colazione a mezzogiorno al convento, così gli parli subito. Ci dai la bella notizia, vedrai come sarà contento. Va, figliuzza mia. Maria, ma tu si passa, figlia mia, Sorella, per passati. carità, facetemi parlare con macciabadisa. Ma non ti posso fare, ma ti pare che è una cosa Questione facile di parlare? vita e di morte. Aspetta, gioca, aspetta che ora ci vado. Prima che ci parla me pace. E chi è? È la figlia di Mastrantonio, reverenda madre. Gesù Cristo sia lodato, reverenda madre. È sempre sia lodato. Ah, tu saresti la figlia di Mascio Antonio. Sì. Tuo padre mi ha parlato di te. Ah, e che ti disse? Che sei una brava ragazza. Mascio Antonio! Comandate, reverenda madre. Mascio Antonio, venite giù, che ci sta vostra figlia che vi deve parlare. Va bene. E portate giù anche i vostri figli. Così fate quella riparazione nella cella di Suor Maria delle Sette Spade. Sì, veniamo subito. A monelle, picciotti. E tu vieni con me. Mio padre non aveva parlato di me stamattina. No, perché? Non lo so, scusate. Ti piace qui? Sì, è bello. E poi ci sono gli uccelli, come al cimitero. Non lo so. Punta Catinella chi sto è. Che bella funzione che fu. C'era pure il pezzo. Certo che c'era. 10 kg di pane, 5 kg di piselli. Io credo che quella sciopla ammazzarono.
che buon odore, reverenda Maggi. Oggi è giovedì e facciamo i mandorlati. Dopo te ne regalo un po'. Le vuoi? Sì, grazie. Ah, e che è sta canzone? Questa è Suor Crocefissa che insegna la pastorale alle converse. Vieni che te la faccio vedere. Sì. Masciantonio, qui c'è vostra figlia che vi deve fare un'ambasciata. Sì, figliuzza cara, sì, parla. Parra, sora cara, parra. Sei stata buona a venirci a trovare. Un luogo patato dove tu, Maria, sia regina e loro si inchinino ai tuoi piedi. Maria, scema diventasti? Hai detto che c'avevo un'importante ambasciata da fare a tuo padre. Avanti, parla. Pace, io volevo dirvi, Che cosa? Cosa? Pace, io... Pace, ho da dirvi che obbedisco alla vostra volontà. Maria, Sì, vieni ora. sì. Veramente ho detto 100.000, caro. Ma che dici come dottore? E ti sporto anche nella Cina. Parla, ma vieni qui, ma torna indietro, ma dove la matta? Dai, pianta con queste cose. Insomma, parla, vieni qua. Vacca di una vacca, a me mi vengono i brividi soltanto a ripensarci. Ti avevo avvertito! Io non so proprio che cosa dovrei fare. Starti a spiare sempre, quando balli col canali, con la lupara puntata. Io vorrei che tu mi spiegassi bene una cosa. Esistono un marito e una moglie che si vogliono bene, che sono felici l'uno dell'altra. Tra loro c'è un rapporto moderno, ideale, basato sulla fiducia reciproca. Allora io dico... Ah, le conosco a memoria le tue teorie! Allora io dico, se io accetto questo rapporto basato sulla fiducia, come posso essere nello stesso tempo geloso? Cado in contraddizione. Che poi, oltretutto, ci faresti miglior figura. Ho capito, cara, parliamo due lingue diverse, meglio che smettiamo. Io poi devo dormire che domattina ho l'aereo alle 6. Bracobaldo però me lo porto a Zurigo. E levati quel kimono, che cos'è, carnevale? Questo kimono me l'hai portato tu da Amburgo, dicendomi che era una sorpresina. Mi sono sbagliato. E chissà addosso quali baldracche l'hai visto. E spegni quella luce, che lavoro io. Pensa se invece del canale fosse stato un cristone di 20 anni, spalle larghe, fustone. Me la saluti la teoria dell'Uberto sulla lealtà reciproca. Sarebbe diventato anche lui geloso da matti.
controllato, dice che i domestici non hanno sesso. Mi è venuta un'idea, Carla. Te la ricordi la nipote della Tosca? E lo sai dove lavora adesso? No? Al comitato profughi del Vietnam del Nord. Per carità, è che mi metto un profugo in casa adesso. Ma non capisci? C'è un sacco di gente bene tra loro. Mandarini, bonzi, una specie dei granduchi russi della rivoluzione. Lo sai, Pontremoli, che hanno preso come giardiniere? Umberto! Ciao, amore! Ben arrivato! Ciao! Hai fatto un buon viaggio? Sì, grazie. Ti ho portato una sorpresina da Zurigo. Lascia stare le valigie, ci pensa Sueli. Chi? Sueli? Good evening, sir. Chi è quello? Chi è? Vieni su, ti spiego dopo. Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Carla? Thank you. Carla? Ciao, cara. Umberto! Ma cos'è che fa? Il cameriere. Lo fa per vivere, non ti credere, sai. Al suo paese era un gran signore. È scappato senza una lira per via dei Ma comunisti. quando è venuto? Questa mattina. Ma ha già imparato molte cose, sai. È pieno di buona volontà. Solamente, comunque è meglio lui che niente di sti tempi. Bring this one in wardrobe. I will show you. Come on? Carla? Sei in guardaroba? Come closer. Put your ear on my shoulder. Sei in guardaroba? Rispondi! Put your ear on my shoulder, I said, it's Italian costume. Su! So that's like. Il signore è contentissimo. Smacchia ora. Mi pesa la testa il bastardo. Non so come farglielo capire. È la terza volta che lo fa oggi. Figurati che mi ha detto che è un gesto di venerazione che si fa verso la donna amata al suo paese. Poi glielo posso dire io in inglese? No. Potrebbe offendersi. A tout à l'heure. Pat me hit. No. Yes. È No. un'altra abitudine italiana. No. Is Italian costume. Yes. No. Yes. No. Tesoro? E vuoi venire a vedere quali vestiti ti devo tirare giù per la mezza stagione? Vuoi dare un'occhiata agli spolverini di cashmere che sono mescolati a quelli d'inverno? Ma sì, certo. Vuoi vedere prima le grisaglie? Ma con piacere. Let's go. Sapessi che relax meraviglioso, tesoro. Questi orientali hanno veramente capito tutto da secoli. Start, boy. Perché non provi? Vai. Credo proprio che si sia innamorato di me, sai? Davvero? Senti, cara, perché non ne approfitti anche per levare le ragnatele dagli angoli del soffitto, eh? Beh, guarda, io vado a dormire. Pregalo di svegliarmi alle 8, per favore. Sempre che tra le usanze del Vietnam ci sia quella di svegliare la gente. Hasta la vista. Ciao. Giù. Te lo faccio vedere io se nel Vietnam c'è l'usanza di svegliare la gente. Ti scrivo le abitudini italiane per la sveglia. Dietro front. Bada ad impararle bene. Yes, milady. Il vietnamita del nord si può dire che viva in un perenne stato di sollecitazione afrodisiaca, che si trasforma in un vero e proprio raptus erotico paragonabile a una forza della natura durante le cosiddette feste d'amore di Kublai, che cadono in un'epoca con
corrispondente alla terza decade di settembre del nostro calendario. È bravo, vero? Ah, è formidabile. Scusami se insisto, ma secondo me sei te che ti metti in condizione di farti prendere in giro dall'Uberto. Ho solo seguito i tuoi consigli. Dai, che ti ho consigliato di farti portare spasso in braccio, di fare la sveglia con la canzone, del massaggio, di fargli mettere il kimono. Cosa vorresti ottenere queste ridicolate? Farebbero ridere perfino compare Turiddu. Ho una pennellata d'un nervoso oggi, ma di un nervoso che guarda. E poi dico io tutto così sotto il naso, ma fai qualcosa di nascosto, insospettiscilo veramente, fatti trovare in situazioni più scabrose. Ah sì, magari ha letto con il profugo, eh? Beh, anche. Ma dai, va. Senti tesoro, per quel beccheggio lì è una roba, ma fallo andare un pochino più in tempesta, no? Ecco, bravo, così va bene. Niente, è caduta una tazza. Dormi. Sei pronto? Ti aspetto in biblioteca. Non far rumore, mi raccomando. Ciao, ti telefono io stasera, Cosa dici? Non sento niente, apri il finestrino, non sento niente. Uberto, mi sono dimenticata di dirti che ho licenziato Sueli, ma è ancora a casa. Gli devi far mettere le marchette sul libretto, perché altrimenti poi mi piazza giù la grana. Ciao. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much, sir. Su via, figliolo, smettila di piangere. Io avevo fatto tutte queste cose perché Milady aveva sempre detto essere abitudine italiana. No, non erano abitudini italiane. Ma tu, figliolo, hai esagerato lo stesso. Comunque lo ammetto, la colpa non è stata solo tua. Allora forse, sir, mi perdonare? Sì. Grazie, sir. Ora mi posso vestire? No, ti perdonare, yes, ma tu dovrai restare in castigo su tavolo finché non dirò io. Este castigo italiano. No, internazionale. Ma tu fai sempre così. Ma allora qui è proprio vero che c'è il fatto personale, la prevenzione folclorica contro Romano. Cosa vuoi dire?
Ma l'hai capito bene quello che voglio dire? Ma scusa un po', analizziamo le cause del tuo ostinato rifiuto. Ti fa paura la cosa in sé? Beh, questo credo che sia uno spavento che hai già superato, no? Che te lo dice, brutto imbecille! E non fa la santocchia, tanto amici tuoi mi hanno informato. Ah sì? Ebbene allora mio caro, tu sai che i tuoi informatori si sono scordati di dirti che alla Camilla bisogna piacere. Che per piacere alla Camilla non è sufficiente l'attributo fisiologico nudo e crudo, ci vogliono altre cose, bellezza, fascino, cultura, conversazione, tutto un bagaglio di cui tu dipende. La Camilla non è la solita fardona straniera di passo pronta a accoppiarsi al primo indigeno che trova purché ci abbia l'unghia sozza, il pelo superfluo, sappia gonfiare il muscolo e sappia dire ammattete. Ah, mo te sei spiegato. Ah, meno male che l'hai capito. Il mio successo con le bimbe germaniche non t'aggrada. I tipi come te hanno successo solamente con le befane ninfomani. Mi sa pure che tu ti faccia pagare. Non sento, sto zitto, ne sto con la capoccia. D'altra parte lo trovo perfettamente normale. Ti inquadri benissimo nel safari. Dove inquadro? Nel safari. Nel che? Safari, mio caro, nei safari che vengono a fare loro qui. La caccia all'orango latino da portarsi a letto. Ma senti sta burina che parla pure sotto metafora. Ma dico io, il padre eterno a Stimianesi non si poteva astenere concepirli, no? Oh, ma dov'è? E che mi lasci solo qua? E chi mi riporta a casa, oh? Perché io, insomma, è vero, se non c'è tutto un bagaglio di cultura, è vero, di prestanza, di... Ma senza manco parlare italiano, che sbai tutti i verbi, sbai. E capirai, se uno non ha letto Moravia deve andare in bianco. Io Moravia non l'ho letto mai, eppure guarda un po', in bianco non ci vado. Ignorante! Faccio pure pagare. La caviglia, mamma mia! E che adesso schifo! Non vedi come te l'hanno incatenate? Robe terzuzzi. Aspetta un momento. Aspetta un momento. Ecco qua, questa è la femmina. Interessante forma di piede, forse in 40. Coscia lunga. Ammazza che cavalla deve essere. Piatto ricco, mi ci ficco. Adesso buono sa, che fai? Per botte. Tutto regolare, reagisci. Ammazza, quando ce l'ha il ginocchio questa? Eccolo qua. Vediamo che altro ci trovo. Mi pare l'albero da cucagno, mi pare. Oh! Lasciami, Globe! E chi te la tocca, tu muoia? Lasciami! E dai che me ne vado! Ammazza che preso! Oh, ma questo è fame! Andiamo! La notte è fatta per amare, me lo dicesti proprio tu, ma c'è un... Lei, mettimi giù. Oh, guarda là. Cosa là? E che ha fatto tuo marito? È uscito da fuori? Non sapere, forse è caldo. Oh, se n'è accorto? Oh no, lui ha dormito sempre, sono sicura. Non svegliare mai nella notte. Forse è caldo. Ah, ho capito. Te lo dirò io che tuo marito durante la notte essere cresciuto. Was? Cresciuto? Sì, essere cresciuto. Essere uscito con gambe perché ha allungato corna sulla capoccia. Non capito, ma forse essere come tu dire. Sì, essere un fenomeno di crescenza. Tuo marito essere in età sviluppo corna. Ah, ya. Lo so, diventano tutte matte. Sembra che non hanno mai visto un uomo in vita loro. Te fanno quasi senso da quanto sono assatanati. Ma non c'è il marito. La voglia sì ce l'ha, ma dorme sempre. A quello non sveglia nemmeno una bomba arcobar. Ma allora tutti quelli che passano possono fregargli sta moglie buonissima.
Tutti quelli che passano non lo so, io. Simile. Andiamo a giocare una volta che ci racconti barre. Magari sarà una vaccona. Ma vorrei far vedere la vaccona, ma vorrei far vedere. Magari. Camilla, vieni che andiamo a giocare a pallone. Ma che vi siete messi in testa? Va faccio vedere, sì, va faccio vedere. Alberi, due alberi, Sì. capito? Due alberi. Oh, molto romantico. Oh, sta arrivando 2 alberi. Andiamo, Che fai? Das Land, wo die Zitronen blühen. Das ist das Land des Tanzes. Questo è il bel paese del limone e della danza. Del limone. Però bisogna dare atto che il beccaccione vestito a ometto non fa tanto schifo. Was? Oh ragazzi, guardate un po'. Guarda Luigi con la teutonica. Ma che vuoi? Ma allora era vero. Luigi, vieni un po' qua. Guarda chi c'è. Aspetta qua. Was ist Beccaccione? Ich weiß es wirklich nicht. E buoni, più tardi la faccio esaminare pure meglio. Che credo, ma che aspetta. Adesso lo sale, ma un momento, eh. Vai, vai. Come on, baby! Anche mi permetti che ti presenti sta vecchierella germanica che mi si è attaccata alle calcagna? È qui per un safari, la signora Trude Muller e la signorina Camilla. Il signor Muller, il marito. Professor Müller aus Frankfurt. Pure, la vedi come ridotto? Guarda, se mi vorresti far credere che questa se la farebbe con te è meglio che cambi disco. Cara, non credi che sia giunta l'ora di andarci a fare il bagno nudi? Oh, ja! No, dico nudi, vero? Ti regalo il professore Muller. Professor Müller aus Frankfurt. È un intellettuale laureato con tutto il bagaglio. Forse ha letto pure Moravia. Aspettami qua. Fate se dice, venite fra un quarto d'ora allo stabilimento Copacabana senza facca Sciara. No. Ve la faccio vedere in edizione integrale. Afferrato? Afferrato. Guarda che lui sono le povere, questo ciao, fa vedere nulla. Andiamo. Se ferma è perduto. Come on, voi. Ciao, Slandra. Ciao. Sprechen Sie Deutsch? Nein. Do you speak English? Yes. May I dance with you? Yes. Bitte. Explain to me what bacheliere means. Bacheliere? I think it's a title of a graduate. No, bacheliere. It's beccaccione. Oh, it's a very vulgar Roman word, which means... Amami Alfredo. Oh, mia Violetta. Amami Alfredo. Ma vaffanlopo che sei già abbastanza traviata. Amami Alfredo. Oh! E mica visto Camilla? Sei un pezzo che è andata via. Ma cosa ti è successo? Ho deposto le uova sul fondo marino. Non si dovesse mica credere che gli ho fatto omaggio, perché il beccaccia me li ridà subito. Guarda, è tornata pure la sirena. Non vedi che rispetto per la roba dell'altri? Ci si è messo pure a dormire. E mo come gli ritorco? Beh, in bocco dentro gli sfido. Dite, aridammeli i calzoni! No! Oggi a rappresentare tutte le categorie e tutti i ranghi della nostra grande, armoniosa famiglia aziendale, stretti intorno al capo in gioiosa festa.
Festa, dicevo, è festa doppia, perché oltre alla nascita del nostro 1.000.000° Frigidaire, festeggiamo oggi il ritorno tra noi del nostro presidente. Ti senti bene? Sì, mi sento bene. Sono queste cerimonie lunghe che mi danno fastidio. Senso di rimorso. Noi infatti ci siamo sentiti un po' responsabili del male che ha colpito. Chi è questo? È il nuovo direttore commerciale assunto durante la sua assenza. È stato un azzardo farlo riandare in fabbrica così presto. Poteva succedere anche di peggio. Se lei non facesse sempre di testa sua, signora, e qualche volta mi stesse a sentire. Ma ormai sembrava tornato normale. Non era tornato normale, e lei lo sapeva. Bastava aspettare ancora un po'. Capisce che così manda a fallare a mesi di cure? Mi scusi, Elisabeth, prego. Va bene, prego. È da molto che è in questo stato di torpore. Saranno 3 ore da quando siamo tornati dalla cerimonia. È l'effetto del Talofen. Del Talofen? E chi gliel'ha prescritto? Signora, quando la smetterà di prendere delle iniziative, questi stati di torpore non possono che peggiorare le sue condizioni. Al contrario, bisogna distrarlo, fargli fare del moto. Lei piuttosto, signora, dovrebbe riposarsi, pensare un po' più a se stessa e meno agli altri. Capisce ciò che intendo? Di qua, professore. Non capisce. Sveglia! Cambiamento di programma, devi fare il moto. E che ore sono? Le 4 del pomeriggio. Le 4 del pomeriggio. Ma come? C'è il varo del primo 1.000.000° Frigidaire e tu non mi hai svegliato. Devo correre subito in fabbrica. Dove vai? Dove vai? Fermati, sai, fermati. Quante volte devo dirti che il malato deve aggrapparsi con le braccia, lasciarsi sollevare di peso, spingendo il capino in avanti col capino in avanti e il sederino indietro. Andiamo. Ma io devo andare in fabbrica, c'è il varo. Il varo doveva esserci stamattina, ma è stato rimandato. Adesso facciamo moto. Vai sulla mia bicicletta a fare una bella gita. Su, sali su, avanti. Ma avanti, cosa sono sti capricci? Ma che ci siamo impazziti, vado sulla bicicletta? Ma cosa sono queste buffonate? Ma dico, scherziamo, facciamo sul serio. Io sono una persona seria, se mi vedessero i miei operai smetterebbero a ridere. E che modi sono questi? Lo vedi? Lo vedi, te l'ho detto! Io non ci volevo salire! Aiuto! Un camion! Vada via, Alexa, vada via, il lazzone, vada via! Non c'è più. C'è la strada sgombera. Sgombera? Vedi? Vado senza mano. Vado bene, eh? Sì, vado bene, benissimo. Vai ancora così, eh? Vado Io vengo subito, sai? Sì. Ho salito. Sei tu, Osvaldo. Bene, stasera la diamo alla cuoca e la mangiamo arrosto. Amore, come non ti amo, ma ti adoro, ti adoro, ti adoro. Sei tutto per me. Amore, ma non posso, non è possibile. Te l'ho detto, te l'ho ripetuto. Davvero? Beh, allora affido Filiberto a qualcuno e vengo subito. Aspettami. È dura, la salita è dura. Oi. La discesa! La discesa! No, mi era falso. Era! Che? Scalzone. Chi ha dato la patente delle biciclette non lo so. Il burrone! Il burrone! Ah! Avanti! Non lo voglio vedere! La signora ha chiamato. Sì, vuole pensare lei all'ingegnere. Io devo andare in farmacia. Ma non vedi che io ho la precedenza, disgraziato? Cosa fai? Ah! Non ci sarà mai fra lui e me
quello che c'è fra lui e me, la ra ra ra, fra lui e me, ra ra. Bonjour. Bonjour, sono qua. Oh, mi hai fatto prendere. E un'altra volta torbida. È torbida? L'hai conservata, sì? Sì, è là sull'etagère. Oh. Ma non è mica più torbida del solito, tesoro. È filamentosa. Sì, è filamentosa. Hai telefonato al professore della porta? No. Ah, ma mi aiutate proprio tutti nella discesa. Dovrebbe già essere rientrato. Sono la signora Comanducci. No, non si tratta di Filiberto. Sono qui dal Marchese. L'ultima è torbida e filamentosa. Come dice? Ora glielo chiedo. Le hai segnate? Sono là. Meno male che qualcosa hai fatto. 39 pipite stamattina. 40, professore. Oddio, è una media alta. Venga subito allora. Aspetta, professore. Professore, venga subito. Aspetta, piano, non ti forzare. Mi raccomando, subito. Piano, piano, tesoro, piano. L'ammalato deve... Va bene, sì, a corpo morto. Lasciarti sollevare. Bacia, ma un push, segniamo dopo. Fa male qui. Oppure qui? No. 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 Mi sbaglio, mi ha detto che i suoi genitori erano cugini, vero? Sì. Oui, naturellement. Naturalmente. Diciamo che va bene. Senta, potrei lavarmi le mani, per favore? Sì. Aspettami, amore. Di qua. Non c'è speranza che migliori. Signora, lei sa meglio di me cos'è un'uretrite spastica, neurovegetativa, probabilmente ereditaria e forse addirittura di derivazione luetica. Ci sono possibilità che si rimetta bene un'altra volta, ma è molto agitato il Marchese. Dovrebbe stare tranquillo il più possibile. Le bagnature frequenti sono soprattutto di origine emotiva. No, sul destro. Sul sinistro c'è l'ingegnere. Già, che sbadata. Oh, infatti. Mi scusi che la ricevo sempre così, in desabillé. Lei non deve scusarsi. Prego. Quando finirà questo calvario? Mai finirà, perché è lei che vuole questo calvario. Professore, non ricominciamo, Non le permetto. Ma come non mi permette? Io sono anni che assisto a questo scempio. Una donna giovane come lei, che passa la sua vita per curare questi due impiastri. Non le permetto! Smeralda, mi ascolti e si calmi. Lei sa quanto io la ami. Lei sa che potrei renderla felice per tutta la vita, più di quanto non riescano a fare questi due impiastri messi insieme. È proibito! Cosa crede di ottenere? Lei offende le persone che io amo. No, lei non li ama. La borsa! Ecco qua. Pronto? Chi parla? L'Obidorio. Che Obidorio d'Egitto? Ma chi l'ha chiamato, scusi? Ma abbia pazienza, faccia un piacere. Avevo sbagliato il numero. Ciao tesoro, come stai? Bene, benissimo. Che stai facendo? Sto facendo una telefonata importante, ma si vede che sbaglio il numero, non lo so. Ci sarà un contatto, non lo so. Pronto? Il custode, quale custode? Io voglio parlare... L'Obidorio. No, abbia pazienza. Pronto, signorina. Ma cosa fate? La calza. 2
pillole di autozina da sciogliere in mezzo bicchiere d'acqua 2 volte al giorno dopo i pasti principali. Un'iniezione 1 volta al giorno. Le assicurazioni le assicurazioni. Oh, meno male, ce l'ho fatta. Senta signorina, io sono l'ingegner Comanducci. No, no Cavalluccio, Comanducci. Comanducci come Como. Sì signore. Vorrei denunciare un incidente stradale occorsovi quest'oggi in data odierna. Ha scritto? Dunque, prenda nota. Sono stato investito da un autotreno che proveniva dallo spogliatoio. Io venivo in bicicletta, tenendo la mia mano, si capisce, dal salottino di mia moglie. L'autotreno, nel sorpassare il Como, come Como ancora? Come? Ma no, signorina, non sto scherzando. Ma ha capito chi sono? Io sono Comanducci, oh! Mi lasci parlare col direttore. Che? Ripeta. Riminchiolita sarà lei, e squoltrina mi sa. Oh, ma guarda un po', e la faccio licenziare, sa. Aspettate un momento, torno subito. E state buoni. Buongiorno. Oh, buongiorno signora. Mattutina oggi, eh? Sì, andiamo a fare colazione in campagna e così sono passata a fare un po' di provviste. Dunque vorrei del Simpatol per Filiberto, della Valeriana per Osvaldo. Ah, ecco, sì, quelle pilloline svizzere sono arrivate? Le abbiamo appena terminate, sa, vanno via come il pane. Uffa, adesso come faccio? Cosa gli do? Ah, ecco, mi dia quegli estrattini cervicali che ho preso l'ultima volta, erano buonissimi. Le ho messo da parte una cosuccia, signora. È una siringa francese per mani tremanti. Ah, è proprio quello che ci vuole per me. Come funziona? Ora le do una piccola dimostrazione. Vedi, ho degli alti e bassi. In certi momenti mi sento perfettamente sano. In certi altri, invece, non so cosa mi succede. Ti capisco, perché anch'io ho sempre delle ricadute. E per me il guaio peggiore è che non possa montare. Ho già rinunciato a 3 concorsi ippici. E poi, più che per me, sto male per Esmeralda, perché immagino la poverina in questi momenti come debba sentirsi. Non potrò mai ricompensarla come merita. Mi fa una pena, una pena. Scusi signora, questa macchina è privata, sa? Signora, l'ho con lei. Questa macchina è privata, ha sbagliato macchina. Osvaldo, digliela che è la signora Lo so che è privata, è mia e tua. Cosa è mia e tua? Questa macchina? Questa macchina? Sì. È mia e tua? Sì. E beh, è che è una novità. Oh. Perbacco, leggere al motor sono salito di altri 3 punti. Ricordami che stasera devo telefonare a Londra. Senz'altro che... Non ci sarà mai tra me e lui quello che c'è tra me e te. Queste leggi anticongiunturali sono troppo demagogiche. Come se noi industriali fossimo le ultime ruote del carro. Non ci sarà mai. E non lo vogliono capire che l'industria privata va incoraggiata. Smeralda, ricordami, questa sera devo telefonare a Malagodi. Gliene voglio parlare a lui. Caspita! Qualcosa di più difficile a dire. Lui è un caro mio amico.
che non è bene, Hai capito? però quello che c'è, 37,8. Chi è Cirano? Ma il mio cavallo, baciami. Shh, no, ci può vedere. Di là. Vieni. tu sei per me. Ma poi che cos'è un giuramento fatto un poco più da presso? Un più preciso patto? Una parentesi rosea messa tra le parole t'amo. Questa la recito sempre il mio cavallo Cirano prima della corsa. Dopo corre meglio. Viens, mon amour. Viens, mon amour. Le printemps c'est à toi. Penalità zero. Ma no, non ora. Ma devi fare il tresciume. Osvaldo! Smeralda! Dove siete? Mi si risponda! Smeralda! Siete da queste parti? Oh! Dove stanno? Cosa faranno? Che faranno? Che me la facciano? Osvaldo! Smeralda! Oh! Dove siete? Perché non mi risponde qualcuno? Allora non sono da queste parti? Chissà dove saranno. Oh! Meno male, mi sono presa uno spavento. Amore mio. La reazione. No, ora no. Ora inopportuno. Osvaldo, no. Oh! Un fruscio. Qui si fruscia. No, si sta frusciando. Ho per bacco. Ma lei è Cristoforo? Sì, sono Cristoforo. Che piacere, Cristoforo, bravo, lo sapevo. Senta, a proposito, le devo fare delle domande. Capisci che questo non è il momento adatto. Ma che c'è il ballo di San Vito? Ha letto che le General Motors sono saliti di altri 3 punti alla borsa di Londra? Sì, ingegnere, l'ho letto. Che mi consiglia? Vendo? Io vendo subito, sa. Ho bisogno urgente di saperlo. Anch'io ho bisogno urgente. Venga qua. Non mi sfugga. Stia fermo. Senta, mi dica. Sa com'è, ingegnere, no? Che schifo. Smeralda, ho subito un affronto inqualificabile, inaudito. Ho incontrato un vecchio amico, è un certo Cristoforo Mecken, e mentre gli parlavo, sai cosa mi ha fatto Osvaldo? Ho subito un affronto terribile, inqualificabile, terribile, una cosa vergognosa. Ho incontrato un mio vecchio amico e mentre gli parlavo mi ha portato verso un cespuglio, si è fermato vicino a un albero e sai quelle che fanno i cani? Creature deliziose, adora. Mi ha bagnato tutti i colori davanti, che sono di vergogna! Ulteriormente risanato, riprende il timone di questa nave e dia, o per meglio dire ridia, il gioioso segnale con cui si annuncia il varo del nostro 1.030.000° primo Frigidaire. Sì. Dove va lei? Ho detto dove va lei? Ecco, con tutto il rispetto, se lei mi permette, signor Presidente, io per così dire... Glielo permetto. Silenzio. Stia al suo posto. Ritenevo che... Prenda il suo posto. Ma io pensavo, signor Presidente, che... Rimanga dove si trova, ha capito? Non fiati. Forse... Ubbidisca. Veramente? L'ha detto te lei stessi che io sono il pilota, quindi ubbidisca. Va bene, signor. E non insista. No, signor Presidente. Non insista. E non fiati. Quello sta fiatando. Ma... Oh...
Bravo, bravissimo, sei stato meraviglioso. Hai fatto il più bel percorso della tua carriera. Grazie. Bravo. Qui bisogna brindare? Smeralda. Smeralda. Ce l'ho con te e rispondi. Cosa ti è successo? Non lo capisco. È da quando ci sei messa a tavola che te lo volevo dire. Niente. Tutta scapigliata, tutta scarmigliata, discinta. Mi sembri una bambina. Mi sembri. Scusa, Osvaldo. Fate qua. Dunque qui bisogna brindare la tua salute, in tuo onore. Qui ci vuole dello champagne. Adesso vado a prendere una bottiglia della mia riserva. Una cosa, vedrai, meravigliosa. Ma che hai? Niente, perché? Perché non mi dici niente? Possibile che proprio tu non mi dici niente? Ma che succede? Non lo so. L'hai vista anche tu? È irriconoscibile? Non lo so, non le ho detto proprio nulla. Ma guarda un po'. Si va a malare proprio adesso che noi siamo guariti perfettamente. Si ammala così. A orecchio. Cose da pazzi. Da pazzi. Oddio. Osvaldo. Che c'è? Ho una ricaduta. Osvaldo, temo di avere una ricaduta. Ma come no? Io vedo le palle di fuoco. Ma cosa stai dicendo? Sarà un difetto Osvaldo, di io vedo delle palle di fuoco che Anch'io piovano dal quando ho avuto cielo. una colica epatica vedevo le pane nere di fronte agli occhi. Ma stai calmo, non ti impressionare. Stai calmo. Va bene. Fai così, sì. Ma dove le vedresti? Le vedo ancora, Dove? lì. No, dalla finestra ti assicuro non si vede proprio niente. Guarda, Filiberto, adesso ti vai a fare un bel Osvaldo, riposino. Le rivedo. Oh, ma no, ti prego, non insistere. Le palle di fuoco. Le vedi anche La ricaduta. No, qui non si tratta di una ricaduta. Penso piuttosto che ci troviamo di fronte Osvaldo, a qualche ti ho attaccato misterioso la ricaduta. fenomeno naturale. Sì, te l'ho attaccata. Andiamo a vedere, andiamo a vedere. Non essere vigliacco, obbedisci, ricorda che io sono un colonnello. Vai avanti tu. D'accordo. Possiamo beccare una palla di fuoco in faccia. Spingere. Vedi le palle di fuoco? Ma sei impazzita? Questa da fuoco alla villa. Credo che la poverina sia malata. Sì. È malatissima. Deve chiamare un medico. Sì. Ne conosco uno molto bravo. Sì. Il professor Della Porta. Della Porta? Ma Della Porta è il nostro medico. Che combinazione? Sì. Facciamolo venire domattina. Sì, andiamo a telefonare. Andiamo a telefonare subito. Da quando beve? Sono abbastanza adulta per bere quando mi pare. Signora sa benissimo che non sono venuto qui di mia spontanea volontà. Sono stato chiamato. Ma non da me. Da chi non ha importanza. L'unico fatto che mi interessa è che lei è effettivamente sofferente. E io ho l'obbligo professionale di rilevarlo. Io sto benissimo. Lei vuole illudersi di stare bene, ma sa quanto me che questo non è vero. Lei da alcuni giorni, Smeralda, ha cessato di vivere. O per meglio dire, vive soltanto fisiologicamente, come un vegetale, ma il suo mondo interiore è distrutto. Lei ha subito come un dimagrimento dell'animo, un'eclissi dei sentimenti. Ed è sola e disperata sulla terra. E ha tesori di umanità, di femminilità, che vorrebbe dispensare, ma non può più. È vero, mi aiuti lei. Ma certo, sono qui per questo. Oh, mi aiuti lei. Io sento di non amarli più. Oh, Gastone, mi aiuti a ritrovare me stesso. Sarebbe un errore. Non possiamo farlo, sarebbe un errore. Un errore, sarebbe una salvezza. Sarebbe una salvezza come... Sì, ti amo, ma non posso. Vai via, non mi tormentare più.